ero un simulacro morendo credevo di aver lasciato un'immensa eredità di affetti per chi mi voleva bene ero un simulacro d'altronde la mia vita ha sempre inneggiato agli altri ma adesso mi accorgo che non mi interessano più i mirti e i marmi incisi e la vita che ho appena vissuto non mi sembra una gran vita perché commento perché l'hai vissuta per avere i marmi incisi eppure la vita lo stesso ti è servita perché adesso è incisa nella tua coscienza